4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 4 apre, per sfiora sinistra 4 corta su dosso, subito, destra 3 tieni, sinistra 3 buona, 20, destra 3 più più lunga tieni, 100, destra piena, 30, sinistra piena, occhio destra 4 meno sporca, sporca, 30, destra piena, 50, in posta, destra 3 più corta, frena, per tornate, sinistra scivola in uscita, sfiora destra e sinistra piena, 50, sfiora sinistra 5, e stai al centro, dosso dritto, e dosso scende, burca, 50, molta attenzione, destra 4 meno meno lunga tieni, a cartello, sinistra 3 gira veloce, 30, per cartello sinistra 3 più corta, buona, per in posta destra 4 corta lascia, diventa dopo destra 3 chiude poco, 3 chiude poco, per ritarda molto sinistra 3 veloce, 3 veloce, 20, sinistra 4 corta, 4 corta, 20, destra 3 meno gira, su ponte, 3 meno gira, su ponte, per destra 4 corta, 80, al cartello rovescio sinistra 4 meno veloce, al paletto, sinistra 3 gira, tieni lunga, sinistra 3 gira, 50, sfiora sinistra, sfiora sinistra, destra 3 tieni, per sfiora sinistra 3 buona, 20, destra 3 meno chiude, gira, destra 3 meno chiude, gira, 20, sinistra 3 più apre, in sinistra 3 veloce, per destra 3 tieni, lascia, e sfiora destra, a rosso sinistra 3 lunga veloce, tieni, 30, al viri destra 2 chiude, 2 chiude, in destra 2 apre, 2 apre, sfiora destra piena, 20, sinistra 3 veloce, per destra 4 tieni, 30, alla legna, sinistra 3 più, più buona, diventa dopo i muretti, 3 meno gira, 3 meno gira, per destra 3 tieni, in destra 4 corta, destra 3 tieni, in destra 4 corta, 50, occhio sinistra 3 meno chiude, 3 meno chiude, subito destra 3 meno tieni, in ritardo molto alla casa, sinistra 3 meno chiude, 3 meno chiude, e destra tieni, subito sinistra 3 chiude, scivola, chiude scivola, e destra 3 più tieni, in sinistra 3 buona, subito destra, in sinistra 3 tieni, subito destra 3 tieni, subito ritardo a sinistra 3 chiude, subito destra 3 corta, diventa 3 meno meno tieni, 3 meno meno tieni, 30, destra 3 corta, occhio diventa 2 più, occhio diventa 2 più, subito sinistra 3, subito destra 3 tieni, in posta sinistra 3 più tieni, subito destra 3 chiude, subito sinistra 3, subito sinistra 3 lascia, alle piante chiude 3, gira, scivola, stacca, sporca, subito destra 3, subito sinistra 3 tieni, subito destra 3 meno chiude, al cartello destra 3 tieni, 20, al giallo ritarda, sinistra 3 chiude poco, al biri chiude 2, gira, subito destra 3 apre, sporca, in sinistra lascia, 20, in posta sinistra 3, buona gira, sta interna, destra 3 tieni, sinistra 3 apre, al pallo diventa 3 più, per sfiora destra 3 più lascia, 30, alla casa destra 3 tieni, su ponte, subito sinistra 3 chiude 2, sinistra 3 chiude 2, per destra 3, per sinistra 3 buona chiude alla fine, destra 3 corta tieni, subito sinistra 3 apre, 20, destra 4 corta, 10, in posta destra 2, chiude sporca, 2 chiude sporca, subito sinistra 3 meno chiude, per destra 3 tieni, sinistra 3 veloce, occhio destra 2 su ponte, 2 su ponte, sinistra 4 lunga, finirei diventa 3 chiude poco, subito destra 3 meno chiude, per sinistra 3 gira poco, e destra 3 più tieni, 3 più tieni, per sfiora sinistra 4 corta lascia, per destra 3 più lascia, e dosso dritto, stai a sinistra, stai a sinistra, stai a sinistra, subito destra 4 corta, 20, alla chiesa, sinistra 2 più gira, 20, tornante destro, tornante destro, e sfiora sinistra, cartello sinistra 3 più lunga tieni, per destra 4 corta, allo specchio diventa 3 più tieni, subito sinistra 3 due tempi, subito destra 4 meno lunga, al secondo cartello chiude 3 veloce, chiude 3 veloce, in posta sinistra 3 più tieni, per destra 3 meno gira, per destra 3 meno gira, 20, sinistra 3 gira tieni, per destra 3 meno chiude sporca, per destra 3 meno chiude sporca, per sinistra 3 più apre, per destra 3 buona, e sinistra 3 più lascia, 50, 3 più lascia, 50, rail in posta a destra 2 chiude, 2 chiude, in sinistra 3 più tieni, per destra 3, per sinistra 3 più apre, subito destra e sinistra frena, per tornante sinistra, e sfiora destra, per tornante destro, e sfiora destra, per tornante destro, e sfiora sinistra, per tornante sinistro, e sfiora destra, per cartello destra 3 più tieni, e sinistra 3 più tieni sinistra 3 più tieni subito a destra 3 meno chiude 2 più 2 più subito ritarda a sinistra 3 veloce gira non forzare a rail imposta a sinistra 4 corta chiude subito 3 buona diventa subito 3 buona e sfiora a sinistra tieni per ritardo a destra 3 chiude sporca in arringhiera a destra 2 chiude all'aringhiera a destra 2 chiude sfiora a destra tieni subito ritardo a sinistra 3 chiude poco subito a destra 3 tieni subito a sinistra 3 lunga gira 10 tornante destro sfiora a destra occhio stai a destra chicano tornante sinistro grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti